Uaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah Usssssssssssssssssssssssssssss Adesso basta, va bene? BASTAAA! Che cosa sapete voi della vita nostra? Va bene? Siamo soltanto la faccia di parlare! Parlare male una volta che ascoltate! Non me lo rendo più! Non prima... io... non lo posso avere un figlio! Non serve niente! Non serve niente! Dov'è che sta nascosto? Parla! Fottetto di lasciarla! Lasciatela! Fottetto di lasciarla!